No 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 Zii, non hai in data dire, dove sei legato? Wow, ieri, ora vedi qua La tre minuti alla parte di me No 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 Non puoi, non puoi, non puoi Poi, non puoi, non puoi Spesso anche in parte Vai Guarda bene Vieni qua Vieni qua Vieni qua Quei un po' basta Prima non rita vai Volto, volto, volto Volto, volto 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 Arta bene, ora ci stanno portando sotto Arta bene, ora c'è un cartello che stanno portando sotto Arta bene, ora c'è un cartello che stanno portando sotto Arta, perché stanno portando sotto Arta bene, ora c'è una via Che io forno Grazie a tutti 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 Grazie a tutti